Chi sono questi animali a due zampe? Sono deboli e forti, vigliacchi e coraggiosi. Si chiamano uomini, ovunque badano, noi li seguiamo. Sommertime, and the living is easy, fish are jumping, and the cotton is high, oh, your daddy's rich, and your ma is good looking. So I should baby out here. A volte è una fune, a volte è una catena, altre è una parola, è un animale legato a un altro per la vita.